buono, bel pesce, bel pesce, bella Dani, bella Dani, come sempre, è molto grande, quando si valla verrà, è molto grande, ti ha preso vicino al fondo, Andrea, è molto grande, sta filmando? si, cinturon, Andrea, cinturon, no, questo no, questo è blanco, è blanco, è grande, è grande, hai visto, la prima calata, boom, eh, quella mancia non regala, scura, è sgirante, andate a calandare, andate a calandare, mi vado un po' dietro, dai, io tiro, non pesco più, perché sennò non pesco, vai, vai, subelo, subelo, subelo un po', come la cagna roba, Dani, ho capito, devo andare un po', e io sto tirando per non pescare, tira, tira, devo pescare, Dani, perché è molto grande, non potremmo pescare, ok, già sta cansata, eh, no, se, no, se, sta frenando, tra l'altro, sta frenando, tra l'altro, l'importante è che già l'hai subito un bel ventimetro, abbiamo Dani alle prese con una bella carpetta, stimata abbondantemente sopra i due chili, questa è una bica di un kilo e meno, sicuro, se ne lo dici a Simone, viene nadando, carpa Dani o barbo? una carpa a specchio, il cilurito, il prevenito, comunque la mancia era meravigliosa, si, la canna è una bomba, la canna è una bomba, effettivamente, si, la potenza è impressionante, e il carretto, che non chiede, è 7500, pinto, oh, pinto, piccini, piccini, la canna è una bomba, va, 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 qua, va, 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 Che bonito! Dani, l'acqua! Ma che gli assecondo un po' la fuga? Ormai è stanca! Che bella canna Dani! Bella canna! Si! Assomiglia, si! Si piega fino alla sua mano, va che roba! Vai che gli vado un po' per assieme, prendigli un po' di filo! No, no, no! Lascialo avanti! Non lo mettere contro il sole, sennò il filmato non viene bene! Stai così! Fagli fare ancora un giro! Fagli fare ancora un giro, fagli fare ancora un giro! Fagli fare ancora un giro! Spera, spera, spera! Ok! Guarda, torna a voca! Vieni, vieni! Sicuro! Sotto la branchia! Via! Buongiorno! Ohohohohoho! Buongiorno! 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 Questo andando adesso, ti ha fatto fare un mezzo e migliore! Cuidado, ahi! Sto parlando sul punto! Cabezza con cabeza! Dedicato a tutti i miei amici, di Spagna... ... e del mondo entro! La più grande che ho ho avuto mai Impressionante combate